Ferma, questo ne fa morire di molto subiettane, ci vogliono avvelanare e poi si pigliano tutto. Ma che si pigliano? Mussolini sono i figli d'India ci ha lasciato. Faccio che non ho sentito. Ha sentito benissimo stavolta. Facciamo così, se ne do un po' la gallina, se lo muore ce lo mangiamo. E se muore? Ci mangiamo la gallina. Sta mangiando. Poveraccia. Poveraccia, lo vedo, lo vedo, lo vedo. Lenta, lenta, lenta. Sta morendo, sta morendo. Che succede? Lo sta mangiando alla faccia nostra. Apri la bocca, amore mio. Apri la bocca, amore mio. Aspetta, non tu. Mi pianto, non l'opera. Non lo assaggiate. Apri la bocca, amore. Per il petto balanzereta, dai.